due cavalieri saraceni, Sacripante e Ferraù, e un cavaliere cristiano, Rinaldo, vagano nella selva alla ricerca della donna di cui sono innamorati tutti e tre, Angelica, fuggita da Parigi e dalla custodia del paladino Orlando, anche lui innamorato di lei. Pensiero, che il cor m'agghiacci è tardi e causi il duol che sempre irrode l'ima. Che debbo fare, poiché sono giunto tardi e ch'altri a corre il frutto è andato prima? Appena avuto io ne ho parole, sguardi ed altri, na tutta la spoglia opima. Se non ne tocca a me frutto né fiore. Per Angelica, a che m'affliggo il cuore? La bella donna, or quinci, or quindi, in fretta, cerco pel bosco, con vogliosa faccia. Come il cane fa l'orse, gli è intercetta, o lepre, o volpe, a cui dava la caccia. Che d'improvviso in qualche tana stretta, o in folta macchia, o in un fosso, si caccia. Così, senza scudieri o compagnia, vanno gli amanti per la selva immensa, tentando or l'una ed ora l'altra via. Intanto il palafreno sola monto per una selva, a tutta briglia il caccio. Entro in un bosco e per la stretta via incontro un cavalier che a me venia. Io conosco la donna che qui arriva, benché di timor pallida e turbata. Son già più di che non ne udì novella, ma senza dubbio, ella è Angelica bella! Tu mi par quel paladin gagliardo, è Rinaldo, il signor di Montalbano. Ah, come verso me drizza lo sguardo, mi conobbe, quantunque di lontano. La donna, il palafreno addietro volta, e per la selva tutta briglia il caccia. E pallida, tremando e di sé tolta, lascia cura al destrier che la via faccia. Prendo io, Rinaldo, l'ira mi distrugge, a seguitare Angelica che fugge. Fuggo per selve spaventose, oscure, per luoghi inabitati, ermi e selvaggi. Il muovere delle piante e di verzure e di cerri sentia, dolmi e di faggi. Fatti mia, con subite paure. Provar di qua e di là strani viaggi. E ogni ombra che vedo in monte o in valle, temo Rinaldo aver sempre alle spalle. Qua! Io conosco la donna che qui arriva, benché di timor pallida e turbata. Son già più di che non ne udì novella, ma senza dubbio è lei Angelica bella! O tu, nero pagan, ardito e baldo, lascia quella donzella ispaventata. La spada traggi e affronta ora Rinaldo. Son Ferraù! Tu me creduto avrai, eppure avrai te, meco ancora offeso, di farmi qui tardar. Che guadagno hai? Che quando ancor tu m'abbi morto, ho preso, non però tua la bella donna pia. Che mentre noi duelliamo se ne va via. Ohimè, Rinaldo, or sul destriero in groppa, da noi fuggendo Angelica galoppa. Quanto sia meglio, amandola tu ancora, che tu ne venga a traversar la strada, a trattenerla, a farle far dimora prima che più lontana se ne vada. Come l'avremo impotestate, allora di chi esser dee si provi con la spada.
Ne so altrimenti dopo un lungo affanno che possa riuscirci altro che danno. Oh, gran bontà dei cavalieri antiqui! Rivali siamo! Siamo di fe diversi e ci sentiamo per gli aspri colpi iniqui, per tutta la persona anco doversi, eppur per selve oscure e calli obliqui insieme andiam, senza sospetto aversi. A questo punto non so dir se l'una o l'altra via abbia preso la donzella, però che senza differenza alcuna appare in ambedue l'orma novella. Mettiamoci ad arbitrio di fortuna? Io vado a questa e tu, Rinaldo, a quella. Io vado a questa e Ferraù, tu a quella.